e pensando alla mia vita, mentre tutti ridevano di lui. Era lì, quando il sangue scendeva dalla sua fronte, era lì, mentre il sangue di Abele gridava vendetta, il suo sangue grida amore. Gesù era lì che soffriva con amore, era lì, non pensava al suo dolore. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo. Padre mio, era lì, sofferente in croce con amore pregava, era lì. Padre mio, perdona loro, perché non sanno quel che si fanno. Era lì, nell'ultimo istante della sua vita, era lì, una sola espressione uscì dal suo cuore. Padre mio, tutto è compiuto. Gesù era lì che soffriva con amore, era lì, non pensava al suo dolore. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo. Padre Erano le nostre malattie che egli portava. Erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui oggi abbiamo pace è caduto su di lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Ha portato i peccati di molti, ha interceduto per i colpevoli, e dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, egli vedrà una discendenza. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo. Padre mio, Gesù era lì che soffriva con amore, era lì, non pensava al suo dolore. Gesù era lì con lo sguardo verso il cielo. Padre mio, Padre Era lì affinché noi potessimo essere qui. Amen. Un benvenuto nel giorno in cui possiamo dire Cristo è risorto. Sì, Cristo è risorto. E la conferma sta proprio nell'essere qui questa mattina radunati insieme. Gesù era lì ed è rimasto lì, possiamo anche dire. Non si è sottratto a nessun momento della sua vita. Leggiamo insieme versetto 10 di Isaia 53.
ma il Signore ha voluto stroncarlo con i patimenti. Dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, egli vedrà una discendenza, prolungherà i suoi giorni e l'opera del Signore prospererà nelle sue mani. Dio ha voluto stroncarlo. Pensate che parola dura, per adempiere i suoi scopi, utilizzando però la malvagità degli uomini e lasciandoli alla responsabilità della loro malvagità. È di fondamentale importanza notare che Dio non trasse piacere dal dolore e dal sangue, ma dallo scopo del dolore del suo servo. Spesso le persone si infliggono ogni forma di dolore, sperando che ci siano dei premi soprattutto nella sfera della religione. Il dolore non ha virtù in sé e per sé. La preziosità del dolore sta in ciò che realizza. Il dolore di un parto produce gioia in ciò che avviene dopo. Solo dopo questi momenti, solo dopo aver dato la sua vita per la nostra vita in sacrificio per il peccato, egli avrebbe visto proprio una discendenza. E noi, per grazia di Dio, siamo parte e eredità di questa discendenza. Quale motivazione ti spinge a essere qui? Da quale motivazione siamo spinti questa mattina ad essere qui? Forse una consuetudine, oppure meravigliato dell'opera di Cristo, meravigliati dall'opera di Cristo che Egli ha compiuto per far prosperare nelle sue mani l'opera del Signore. Dove ti trovi questa mattina? Sei dentro queste mani? Conosci chi ti sta sorreggendo e sostenendo? Quando Dio guarda la Chiesa, sa ed è consapevole che il risultato è l'adempimento dell'opera del Figlio, perché non si è sottratto al suo compito, non ha rinunciato al suo mandato. Egli era lì affinché noi potessimo essere qui. Guardo a te meravigliato. Degno di ogni canzone che canterò, degno di ogni lode che porterò, degno di ogni respiro che mai farò, vivo per te. Gesù non mi ha di sopra di ogni altro no. Gesù l'unico che poteva salvare, degno di ogni respiro che mai farò, vivo per te, oh per te. Santo come te nessuno, tu l'unico, il solo, guardo a te meravigliato, mostra chi sei e riempi il mio cuore, guidami verso chi ti sta cercando. Degno di ogni canzone che canterò, degno di ogni lode che porterò, degno di ogni respiro che mai farò, vivo per te. Gesù non mi ha di sopra ad ogni altro no. Gesù l'unico che poteva salvare,
di ogni respiro che mai farò, vivo per te, oh per te. Santo come te nessuno, tu l'unico e solo, guardo a te meravigliato, mostra chi sei e riempi il mio cuore, guidami verso chi ti sta cercando. La mia vita, sì, io costruirò sul tuo grande amore, Dio, fiducia avrò in te, Signor, e non sarò mai smosso. E la mia vita, sì, io costruirò sul tuo grande amore, Dio, fiducia avrò in te, Signor, e non sarò mai smosso. Santo come te nessuno, tu l'unico e solo, guardo a te meravigliato, mostra chi sei e riempi il mio cuore, guidami verso chi ti sta cercando. E la mia vita, sì, io costruirò sul tuo grande amore, Dio, fiducia avrò in te, Signor, e non sarò mai smosso. Davanti a te, Signore, siamo sempre meravigliati. Meravigliati di ciò che sei, colui che dal caos ha realizzato ogni cosa buona. E come no, non è possibile meravigliarsi davanti a colui che fa ogni cosa buona. Nella bontà delle tue cose, Signore, c'è anche quel sesto giorno che ci consente di venire alla vita, noi come umanità. Signore, siamo meravigliati dalla tua perfezione. Siamo meravigliati, Signore, anche quando ci siamo allontanati da te a causa del peccato, che ancora continua a manovrare le nostre vite. E siamo meravigliati ogni volta che tu ci riporti alla tua presenza. Siamo meravigliati dall'opera della croce, protesa proprio a aprire un varco, una porta che ci riporti davanti al Creatore, Signore. E oggi vogliamo vivere questo cammino, questo percorso, vogliamo fare questo percorso, Signore, nel quale possiamo rinforzare la nostra fede, riconsolidare le nostre sicurezze e certezze davanti a te. Accompagnaci, Signore, in questo culto di celebrazione, che ogni cuore, che ogni animo sia ben disposto davanti a te, nel nome di Gesù. Amen. A volte la scrittura ci presenta delle immagini chiare e definite di un evento, di una situazione particolare.
Quella che vi leggerò questa mattina è come un'immagine che è stata scattata 500 anni prima che si realizzasse. E perciò vi vorrei portare in Isaia capitolo 53, perché questa immagine è così nitida, possiamo dire in HD, alta definizione, perché ci sono tutti i dettagli del Golgota, tutti i dettagli che anticipano il Golgota e che in qualche modo realizzano il piano di Dio. Perciò vorrei leggerlo, ed è anche un canto, quello che stiamo leggendo, è un canto al Signore, un canto dell'opera del Signore. Isaia 53 parte proprio con una domanda: chi ha creduto a quello che abbiamo annunciato? A chi è stato rivelato il braccio del Signore? Egli è cresciuto davanti a lui come una pianticella, come una radice che esce da un arido suolo. Non aveva forma né bellezza da attirare i nostri sguardi, né aspetto tale da piacerci. Disprezzato e abbandonato dagli uomini, uomo di dolore, familiare con la sofferenza, pari a colui davanti al quale ciascuno si nasconde la faccia. Era spregiato e noi non ne facemmo stima alcuna. Tuttavia erano le nostre malattie che egli portava, erano i nostri dolori quelli di cui si era caricato, ma noi lo ritenevamo colpito, percosso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui, e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Noi tutti eravamo smarriti come pecore, ognuno di noi seguiva la propria via, ma il Signore ha fatto ricadere su di lui l'iniquità di tutti noi. Maltrattato si lasciò umiliare e non aprì la bocca. Come l'agnello condotto al mattatoio, come la pecora muta davanti a chi la tosa, egli non aprì la bocca. Dopo l'arresto e la condanna fu tolto di mezzo. E tra quelli della sua generazione chi rifletté che egli era strappato dalla terra dei viventi e colpito a causa dei peccati del mio popolo? Gli avevano assegnato la sepoltura fra gli empi, ma nella sua morte egli è stato con il ricco, perché non aveva commesso violenze e non c'era stato inganno nella sua bocca. Ma il Signore ha voluto stroncarlo con i patimenti. Dopo aver dato la sua vita in sacrificio per il peccato, egli vedrà una discendenza, prolungherà i suoi giorni e l'opera del Signore prospererà nelle sue mani. Dopo il tormento dell'anima sua vedrà la luce e sarà soddisfatto. Per la sua conoscenza il mio servo, il giusto, renderà giusti i molti. Si caricherà egli stesso delle loro iniquità. Perciò io gli darò in premio le moltitudini. Egli dividerà il bottino con molti, perché ha dato se stesso alla morte ed è stato contato fra i malfattori. Perché egli ha portato i peccati di molti e ha interceduto per i colpevoli. In questo canto, in questa lettura di Isaia 53 si descrive la sua sofferenza, rimarcata più volte. Si intravede l'aspetto della sostituzione, lui al posto nostro, e infine si rivendica il lavoro compiuto. Il lavoro è stato fatto per bene, possiamo dire. Si rivendica il lavoro compiuto affinché ci sia vita per coloro che credono in questo atto deliberato di Dio. Chi ha creduto a quello che abbiamo annunciato? A chi è stato rivelato il braccio del Signore? È una domanda che implica sia il credere, quindi ascoltare, e sia un aspetto di rivelazione, ricevere una rivelazione da Dio. Il braccio di Dio. Mi sono chiesto com'è questo braccio di Dio. E io che vengo dalla cultura della terra, quando si parla del braccio significa che quello che si porta qua si arrotola per prendere, per fare forza su quello che si vuole fare. Il braccio rappresenta la forza di Dio, il desiderio di venire al suo popolo. Il braccio di Dio fa riferimento all'esodo, alla liberazione del suo popolo.
E allora questo braccio di Dio mi lascia immaginare una nuova creazione che Dio realizza nelle nostre vite, salvandoci dal peccato. Pertanto pensavo a questo canto che dice ineffabile, ineffabile perché dal caos il Signore dà ordine alle cose, dal caos nella nostra vita Dio ha dato ordine al nostro cuore, ai nostri pensieri, alle nostre scelte, al nostro cammino. Cantiamo insieme questo canto. Dalle altezze del cielo agli abissi del mare, il creato rivela la sua maestà. Tra i profumi e i colori di ogni stagione, ogni cosa creata che musica fa, tutto esclama ineffabile, ammirabile, poni le stelle nel cielo e un nome gli dai, meraviglioso sei Dio, potente, eterno, con riverenza e umiltà proclamiamo chi sei, meraviglioso sei Dio. Chi comanda ai fulmini dove cade e chi forma la neve nel cuore del cielo, chi rigenera il caldo e la luce del sole e chi manda la luna a nasconderla un po', solo tu puoi, ineffabile, ammirabile, poni le stelle nel cielo e un nome gli dai, meraviglioso sei Dio, potente, eterno, con riverenza, umiltà proclamiamo chi sei, meraviglioso sei Dio, meraviglioso sei Dio. Oh, ineffabile, ammirabile, poni le stelle nel cielo e un nome gli dai, meraviglioso sei Dio, immutabile, incomparabile, vedi il profondo del cuore, la grazia gli dai, meraviglioso sei Dio. Dieu grand puissant dans les cieux, je veux te dire merci, toi qui es puissant Seigneur. Merci encore pour ce jour que tu permets encore, que nous puissions célébrer encore ta grâce, ta résurrection. Un jour qui marque, Seigneur Jésus-Christ, oui, la véracité, Père, de ce que tu as dit. La foi que nous devons avoir en toi, Seigneur Jésus. Tu l'as concrétisé encore dans ce jour, Père. Je vais encore élever ton nom, encore te dire merci. Béni sois-tu, ô roi de gloire, toi qui permets encore en ce jour que nous puissions encore nous rassembler ici pour t'adorer, Papa. Merci encore, Seigneur Jésus, pour le souffle de vie que tu as donné à chacun de nous, Père. Nous ne sommes point dignes, nous sommes tous des pécheurs, mais Dieu Tout-Puissant, par ton Fils, par le sang de ton Fils à la croix, Seigneur, tu
tu permets à ce que nous puissions être rachetés, Seigneur Jésus, et être réconciliés encore avec toi, Seigneur Jésus. Et tu permets à ce que, Père, toute personne sur terre, Seigneur, puisse se reconnaître en toi, Papa. Toi qui es le Dieu tout-puissant, Seigneur Jésus. Merci encore infiniment, Papa. Que la gloire et l'honneur te reviennent. Amen. Amen. Signore Dio Padre Onnipotente, oggi gran parte del mondo celebra la risurrezione del tuo Figlio. Signore, gran parte del mondo oggi, pur non celebrando la risurrezione del tuo Figlio, si trova in guerra, si trova in disaccordo, si trova lontana da te. Signore, che la grazia che tu spargi ogni giorno su tutti quanti noi possa illuminare queste menti che ancora sono lontane da te, sono lontane dall'opera della croce, sono lontane dalla risurrezione del tuo Figlio. Signore, voglia tu ascoltare le lodi, le preghiere, le invocazioni che oggi saliranno e salgono da ogni parte della tua Chiesa. Voglia tu, Signore, accompagnarci per il tratto di strada che ancora ci rimane da fare. Nel nome potente di Cristo. Amen. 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 Grazie Padre che anche questa mattina mi hai regalato un altro giorno. Grazie Padre perché mi hai regalato un altro anno, qualche giorno fa, per poter continuare a dare la tua parola. Grazie Signore che hai benedetto tutti i nostri cari fratelli e sorelle in Cristo sparsi per tutte le chiese del mondo, anche quelli che sono in mancanza, sofferenti, sono perseguitati nel tuo sentimento. Purificali, santificali nel tuo sentimento. Grazie Padre Celeste per tutto l'amore grande e immenso che permetti per tutti quelli che ti amano, ti lodano e ti servono. Grazie Padre Celeste che hai mandato il tuo figlio a morire per noi, per riscattare i nostri peccati e condurci alla vita eterna. Quale grazia, quale onore Signore essere diventate figli tuoi Signore. È una meraviglia, ogni giorno per me è sempre un miracolo. Sia benedetto, santificato sempre il tuo santo nome. Nel nome potente di Cristo, di Dio, Santo e Immacolato. Amen. Amen. Signore, celebriamo e adoriamo il tuo nome, Signore, questa mattina. Ti benediciamo. Grazie perché sei vivente, regni nei nostri cuori. Non sei rimasto in quella tomba, Signore, dove la morte non poteva trattenerti, Signore. Tu che sei colui che dai la vita, tu che sei il Signore, il creatore di ogni cosa, Signore. Tu che sei morto al posto nostro, Signore, e ora siedi alla destra del Padre e intercedi per noi, così ricevi la nostra lode, la nostra adorazione che ti spetta, Signore, perché ne sei degno. Grazie per il tuo amore, grazie per la tua fedeltà, grazie per ciò che tu sei. Amen. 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 Signore, non ti devo mai ringraziare abbastanza. Hai sacrificato tuo figlio sulla croce, la croce dolore, quello è morto. Però dopo 3 giorni e mezzo è risuscitato e ci ha dato una grande speranza un domani che anche noi saremo risuscitati. Amen. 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 Versetto 11. La preghiera del fratello un po' introduce questo aspetto. Dopo il tormento dell'anima sua, vedrà la luce e sarà soddisfatto. La soddisfazione di Dio in ciò che ha realizzato. Per la sua conoscenza il mio servo, il giusto, è Dio Padre che parla, renderà giusti molti. Si caricherà egli stesso della loro iniquità. Quando noi raggiungiamo un felice risultato, no? Siamo soddisfatti o no?
Quando una torta riesce bene, Imma, che è molto predisposta per le torte, c'è una soddisfazione, c'è una felicità, c'è un appagamento. Il lavoro, per chi ogni giorno ha un impegno di lavoro, ha una responsabilità di lavoro, di iniziarlo e finirlo, c'è una soddisfazione, c'è un appagamento. E qui Isaia ci dice proprio questo, che questa sofferenza, questo tormento, quindi c'è una soddisfazione nell'opera e c'è una soddisfazione nella parola, perché questa parola è vera, funziona, perché noi non saremmo qui oggi. È una parola che cambia e ha cambiato le nostre vite. E allora il canto prossimo dice: chi sono io? Chi sono io? Per tutto quello che il Signore ha fatto nella mia vita. Ma tu ascolti quando grido e mi rialzi quando cado, mi ricordi che io sono e sono tuo. Chi sono io che il creatore del mondo intero si interessi proprio a me, a ciò che ho dentro il cuore? Chi sono io che la stella del mattino scelga di dar luce a me nell'ombroso mio cammino? Non per quel che sono io, ma per quel che hai fatto tu. Non per quel che ho fatto io, ma per quello che sei tu. Lo so, sono come un fiore che oggi c'è ma poi svanisce, come un'onda in mezzo al mare, come un vento vola via, ma tu ascolti quando grido e mi rialzi quando cado, mi ricordi chi sono io, sono tuo. Sono tuo. Chi sono io? Quando cado tu sei lì, mi guardi con amore e mi riporti su. Chi sono io? Che la voce che calmò le onde ed il mare, doni pace al mio cuore. Non per quel che sono io, ma per quel che hai fatto tu. Non per quel che ho fatto io, ma per quello che sei tu. Lo so, sono come un fiore che oggi c'è ma poi svanisce, come un'onda in mezzo al mare, come un vento vola via, ma tu ascolti quando grido e mi rialzi quando cado, mi ricordi chi sono io, sono tuo. Sono tuo. Sono tuo. Un felice risultato, non vi è mai capitato di viverlo? Questo è il momento di esprimerlo nelle testimonianze, nel risultato di un versetto che ha prodotto degli effetti nella vostra vita. Il tempo è per voi, per la Chiesa, perché possiamo parlare davanti a Dio e in mezzo alla comunità dei fratelli. Io posso ringraziare sempre, sempre veramente profondamente, anche ieri ho avuto una delle tante occasioni che rischiavo veramente di farmi molto molto male. Il Signore mi ha guidato e grazie a Dio, insomma, io stavo scaldando un po' d'acqua per il tè e ho preso
con la manopolina, la pentolina, no? E certamente spengo il gas, verso l'acqua e la manopolina non si staccava. Cioè praticamente il manico, che era ricoperto di gomma, di plastica, non so che, si era sciolto. Se io prendevo il contenitore senza la manopolina, adesso era un pronto soccorso, perché ha devastato completamente, cioè pensa alla potenza che poteva avere la mano. E ho detto, Signore, grazie, già in questi giorni mi hai aiutato a guarire in un posto dove veramente era tremendo, perché non sarei riuscita a venire anche oggi in chiesa, mi mettevo le scarpe e non potevo fare niente, ma lui mi ha aiutato, mi ha guidato in un posto giusto, mi hanno tolto via quello che dovevano togliermi e io ho detto, Signore, grazie. Era già tutto pieno, non potevo avere altro modo che solo lui per essere soccorsa. Per me questo è di Dio. Grazie. E ringrazio ancora il Signore per tutta la guida che ci dà ogni santo giorno. Amen. Io chiedo sempre a Lui, Signore, è bene, faccio questo, faccio quello, aiutami, consigliami. E per me questo è sempre un miracolo. Amen. Grazie, grazie Francesca. È il Dio della quotidianità. Sì. Più che una testimonianza volevo fare una riflessione, no? Su quello che ci siamo detti anche prima. Se si ha una mente predisposta e un cuore aperto, io penso che nella Bibbia si trovi tutto quello di cui abbiamo bisogno. Me ne sono reso conto anche ieri, in questo percorso che a caso sa Giovanni, insomma, ha seguito, insomma, come anche nei secoli passati tutto ciò che è stato scritto ce lo ritroviamo oggi. Oggi fondamentalmente noi non ci siamo inventati niente, non ci stiamo inventando niente, tutto deriva da quel libro che è lì. Mi ricordo una vignetta che ci siamo forse mandati qualche tempo fa, quando qualcuno disse Dio parlami, e dal cielo questa mano che traeva questa Bibbia, porgeva questa Bibbia. Quindi io insomma invito per chi volesse, per chi potesse, ad approfondire insomma la scrittura, perché lì c'è tutto quello di cui noi abbiamo bisogno, c'è solo questo. Grazie. Quando stavo venendo qua, no? Proprio qua, io, Mario, Vincenzo e Ima, ma poi abbiamo sentito una telefonata, era un'amica di Mario, diceva che il figlio, voi sapete, no? Vincenzo si è fatto male, sempre viene fratturato, ecco, è venuto qua, ha potuto venire qua. Stava all'ospedale con una dolcipetta che stava ricoverato in un ospedale a Ponteropola. Ecco, io dico questo, a volte devo guardare indietro, c'è qualcosa peggio di te. Venerdì sera eravamo alla serata di celebrazione ed entra una signora con 2 bambini e poi abbiamo saputo che chiaramente sono stato contattato perché il mio numero di telefono è sulla chat della chiesa, però abbiamo scoperto come è arrivata da noi. Non è arrivata solo perché ha scritto a me per chiedere informazioni. È arrivata da noi perché qualcuno ha messo un volantino nella cassetta della sua posta. Questo per dire quanto sia importante, fondamentale portare la nostra benedizione agli altri. Noi lo portiamo in varie forme, ma quel giorno lei ha ricevuto un messaggio di pace, e questo è il volantino che ha ricevuto, e ci è venuta a visitare venerdì sera, per dire che il braccio di Dio è ancora un braccio forte, è un braccio proteso verso questa umanità e porta grazia a coloro che lo cercano. Ora, Claudia. No, una cosa abbastanza semplice. Venerdì lo testimoniavo a Gioia mentre venivamo qua. Mentre celebravamo il Signore e l'opera che fa, e l'opera che fa anche in noi, mi rendevo conto ancora una volta che
quando siamo insieme è più facile sentire la comunione col Signore, come il rinnovo del primo amore. Ed è una cosa onestamente abbastanza... non riesco mai a smettere di sorprendermi di questo dopo tanti anni. È come se il Signore rinnova veramente la sua grazia, come fosse il primo giorno, pur avendo magari anche delle esperienze nel mezzo. Oppure anche quando leggiamo la parola e non mi ero accorta che per esempio in questo brano che abbiamo letto 2 volte veniamo citati noi, no? Sì. In qualche maniera nel versetto 10, che non mi ero ancora accorta, nel versetto 11 che dice renderà giusto a tutti, ma anche dice vedrà una sua discendenza. Siccome sono molto legata al passo dove Gesù prega parlando di noi al Padre, in Giovanni 17, è incredibile che si trovano tesori che ti riempiono l'anima di gratitudine e veramente voglio lodare il Signore, perché non è come leggere un testo poetico, no? Che dice oh che bella, questa sta parlando di me, ed è una cosa bellissima. E voglio veramente lodare insieme a voi il Signore per questa benedizione della comunione fraterna e della parola. Grazie. Siamo protagonisti sia nel giudizio di Dio ma anche nella redenzione. Se non c'è una consapevolezza del giudizio e di tutto quello che era in capo a ciascuno di noi, non possiamo accogliere la grazia. Però adesso vi parlo di un bottino, sapete? Sapete, il bottino è la ricchezza che ogni re o comunque ogni battaglia aspira in qualche modo, no? E abbiamo un bottino scritto anche in questo testo di Isaia. Vorrei leggerlo perché presenterà in qualche modo la riflessione sulla cena del Signore. Versetto 12, parlando di Dio al figlio: perciò io gli darò in premio le moltitudini. Ecco il premio. Egli dividerà il bottino con i molti, perché ha dato se stesso alla morte ed è stato contato fra i malfattori, perché egli ha portato i peccati di molti e ha interceduto per i colpevoli. Parto da una domanda: quante volte qualcuno si è trovato nel momento e nel posto sbagliato? Estraneo a quella vicenda, era lì per altri motivi, che si è consumata con un atto criminale. Poi iniziano le indagini perché era lì, conosceva i soggetti, poi c'è tutto un lavoro di indagine, però fondamentalmente è capitato e capita che qualcuno è nel posto e nel momento sbagliato. Gesù invece ha scelto di stare in quel dramma che si stava consumando per prendere su di sé la responsabilità di quello che accadeva, affinché ci fosse un premio e un bottino proprio per quelle persone. Questo è assurdo. Entra nel nostro conflitto, risolve quel conflitto e condivide il suo bottino con noi, proprio noi. Spesso parliamo di un Dio misericordioso, ed è vero, ma sa anche condividere le sue ricchezze con noi, pur non avendo vinto nessuna guerra. E questo è il concetto di grazia. Vincere una battaglia che non abbiamo mai, e ripeto mai, combattuto, e che nella cena del Signore rievochiamo. Il pane e il vino sono i simboli di una partecipazione al bottino che Cristo si è acquistato per noi, per la sua vittoria, per ciascuno di noi. E questo versetto porta 4 fasi fondamentali affinché tu questa mattina possa partecipare nella sua grazia a questo bottino di guerra. Egli ha dato, abbiamo letto, troviamo l'offerta di sé, è stato contato fra i malfattori, ci parla della sua identificazione, si è identificato verso coloro che hanno bisogno di essere perdonati, ha portato su di sé i peccati di molti, infine ha interceduto. Il termine è si è frapposto,
si è messo in mezzo come accade con una lite, e quello era il suo compito. Vorrei chiedere al fratello Paolo di venire qua e di condividere attraverso la grazia questo bottino. Avviciniamoci a questi simboli con la consapevolezza di una fede confessata, di un battesimo ricevuto e condiviso e testimoniato. Avviciniamoci a questi simboli nella consapevolezza di essere in comunione con il Signore. Ma per quale scopo? Perché tu possa condividere questa ricchezza, questo bottino di guerra che Cristo ha combattuto per ciascuno di noi. Signore Gesù, che bello vedere questo bottino che ci hai dato, Signore. Abbiamo riflettuto questa mattina su cosa ha comportato questo bottino arrivare a noi, Signore. Che bello vedere anche questo. Signore, grazie perché tramite questo bottino noi potremo vivere l'eternità con Te per sempre. Possiamo in questo momento, Signore, andare a dire ad altri la bellezza di questo bottino. E grazie a questo bottino possiamo anche adorarti costantemente, giorno per giorno, e lodarti, ringraziarti e partecipare, Signore, a questa comunione che tu ci hai voluto dare, Signore. Grazie. Nel tuo santo nome. Amen. Amen. Amen.
ciò che Dio ha fatto in me, lo voglio dire questa mattina. Vorrei dire a Dio di come mi ha reso ricco, perché ero povero. Questo è il prossimo canto. Ricco non più povero, forte non più debole, cieco ma posso vedere, è ciò che Dio ha fatto in me. Ricco non più povero, forte non più debole, cieco ma posso vedere, è ciò che Dio ha fatto in me. Osanna, Osanna, all'agnello Gesù il Signore. Osanna, Osanna, al vivente, al Redentore. Nella fonte della grazia Dio lavò i peccati miei, tra le braccia sue paterne trovai pace e grande amor. Per quest'acqua salutare, per la stretta al suo buon cuore, canterò per sempre lodi a Cristo che mi liberò. Osanna, Osanna, all'agnello Gesù il Signore. Osanna, Osanna, al vivente, al Redentore. Osanna, Osanna, all'agnello Gesù il Signore. Osanna, Osanna, al vivente, al Redentore. Prima Pietro 2,9: ma voi siete una stirpe eletta, un sacerdozio regale, una gente santa, un popolo che Dio si è acquistato, perché proclamiate le virtù di colui che vi ha chiamati dalle tenebre alla sua meravigliosa luce. La parola alla predicazione. Buongiorno a tutti. Oggi è un giorno particolare, un giorno in cui quella che, passatemi il concetto, quella che si definisce cristianità, quindi ci mettiamo dentro un sacco di persone, quella che si definisce cristianità festeggia la Pasqua. Molti di noi, vedo qui anche una rappresentanza folta, si incontreranno intorno a un tavolo e quindi cercherò anche di stare dentro i tempi per non far scuocere qualche cosa che so che sicuramente è sui fornelli.
Quindi ci incontreremo intorno a un tavolo per celebrare questa Pasqua, per trascorrere questa giornata insieme. Ma qual è il senso di questa celebrazione, di questa Pasqua? Quale significato attribuiamo, oppure quale significato pensiamo che le persone attribuiscano a questo giorno? Vorrei insieme con voi però vedere attraverso la scrittura il senso che Gesù attribuiva al significato della Pasqua, quello che Gesù aveva assegnato e quello che per lui era la celebrazione della Pasqua. Lo faremo attraverso il Vangelo di Luca al capitolo 22 da 7 a 16, anche se poi ci concentreremo prevalentemente sui versetti 15 e 16. Luca 22 da 7 a 16. Ora venne il giorno degli azimi, nel quale si doveva sacrificare la Pasqua. E Gesù mandò Pietro e Giovanni dicendo: andate a preparare la Pasqua per noi affinché la possiamo mangiare. Ed essi gli dissero: dove vuoi che la prepariamo? Allora egli disse loro: ecco, quando entrerete in città vi verrà incontro un uomo che porta una brocca d'acqua. Seguitelo nella casa dove entrerà. Dite quindi al padrone di casa: il maestro ti manda a dire: dov'è la sala nella quale possiamo mangiare la Pasqua con i miei discepoli? Allora egli vi mostrerà una grande sala arredata, la preparerete la Pasqua. Andati dunque, essi trovarono come aveva detto loro e prepararono la Pasqua, e quando giunse l'ora, egli si mise a tavola e i 12 apostoli con lui. Allora egli disse loro: ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi prima di soffrire, poiché io vi dico che non ne mangerò più finché abbia il suo compimento nel regno di Dio. Quale significato allora aveva per Gesù celebrare la Pasqua? Per comprendere il significato dovremmo andare alla radice di questa istituzione, di questa festa. Dovremmo andare a vedere nel libro dell'Esodo quando questa celebrazione viene istituita per la prima volta. Chiedo alla regia di avere pazienza, non leggerò tutto quello che ho scritto, che ho indicato per brevità. Il racconto, cerco di riassumerlo, parte dal capitolo 12 del libro dell'Esodo, credo che lo conosciamo un po' tutti, no? L'Eterno parla a Mosè e Aaron, dice la scrittura, dicendo che ogni famiglia, oppure se la famiglia non era molto numerosa, mettendosi insieme col vicino di casa, avrebbe dovuto prendere un agnello che andava sacrificato. Il sangue di questo agnello doveva essere posto sugli stipiti e sull'architrave delle abitazioni come un segno di riconoscimento attraverso il quale il Signore poi avrebbe visitato tutte le famiglie d'Egitto e avrebbe ucciso i primogeniti degli animali e degli uomini, ma laddove ci fosse il segnale del sangue dell'agnello sulla porta, egli sarebbe andato oltre, risparmiando la vita dei primogeniti. Così avviene, e a un certo punto il Signore, oltre che aver dato queste istruzioni, dà indicazioni affinché questo sia un momento speciale. Dice il Signore, dice che questo mese, Esodo 12:2, questo mese sarà per voi il mese più importante, sarà per voi il primo dei mesi dell'anno. Sembra quasi che sia un inizio, aprire un ciclo, cominciare a contare il periodo della vita. È un po' come quando noi ci ricordiamo del compleanno, no? Il compleanno ha la memoria
che ci riporta indietro al primo giorno in cui siamo nati, no? Questo è il nostro inizio. Sembra che questo momento sia proprio un nuovo inizio ed è questo il significato che vuole attribuire alla Pasqua. E quindi il Signore dà tutta una serie di raccomandazioni: bisogna mangiare questo agnello in piedi con delle erbe amare, il pane azimo. Le erbe amare stanno a ricordare l'amarezza della schiavitù che i figli di Israele stavano vivendo sotto il dominio degli egiziani. Il pane azimo, l'urgenza, la fretta di uscire. Tutto questo quindi veniva consumato con delle modalità ed era un ricordo, e questo viene specificato in maniera molto chiara al versetto 17, Esodo 12, 17, dove il Signore dice: osserverete dunque la festa degli azimi, è la festa di Pasqua, in realtà non è un giorno solo ma è una settimana, poiché proprio in questo giorno ho fatto uscire le vostre schiere dal paese d'Egitto. Osserverete dunque questo giorno di età in età come una legge perpetua. E ancora, sempre del libro dell'Esodo, al versetto 24, questa è la citazione delle parole di Mosè agli anziani di Israele, dice: osserverete dunque, versetto 24, come una prescrizione perpetua per voi e per i vostri figli, quando sarete entrati nel paese che l'Eterno vi darà, come egli ha detto, osserverete questo rito. Quando i vostri figli chiederanno che significa per voi questo rito, risponderete: questo è il sacrificio della Pasqua dell'Eterno che passò oltre le case dei figli di Israele d'Egitto, quando colpì gli egiziani e risparmiò le nostre case. E il popolo si inchinò e adorò. Questa è la citazione, l'istituzione della Pasqua che troviamo nel libro dell'Esodo. È proprio a questa istituzione che si riferiva l'episodio del Vangelo di Luca che abbiamo letto inizialmente. La festa della Pasqua, quindi, nel modo di viverla di Gesù e dei suoi discepoli, era un ricordo, ricordare un passaggio. Una cosa molto interessante, il concetto del ricordo è presente in tutta la Bibbia. Perché è interessante il concetto del ricordo? Perché noi ci dimentichiamo molto facilmente delle cose, e quindi è necessario ricordare quello che il Signore ha fatto. Ed è questo il ricordo che viene lasciato, questo è il meccanismo attraverso il quale il popolo di Israele ricordava questo, che era un passaggio. Il termine Pasqua in ebraico significa passare, andare oltre. Esprime proprio questo concetto di Dio che di fronte al sangue dell'agnello passa oltre. È chiarissima il riferimento al sangue di Cristo, alla salvezza di Cristo. Ma in questo momento quindi Gesù stava cercando insieme ai discepoli di ravvivare questo sentimento. Il giudizio di Dio passa oltre, quindi incontrando il sangue dell'agnello sugli stipiti. E questo atto è un atto di liberazione, il preludio alla liberazione. Dopo di questo i figli di Israele avrebbero potuto uscire dal paese di Egitto per indirizzarsi verso la terra promessa. In realtà poi sappiamo che quel viaggio non fu poi così semplice, nonostante il cammino fosse abbastanza chiaro e relativamente breve. Ci impiegarono 40 anni. Alle volte le cose chiare non sono poi così chiare, no? Soprattutto quando non le vogliamo capire. Quindi questo è un atto, un preludio alla liberazione per il popolo di Egitto, di Israele, dalla schiavitù dell'Egitto. Però consideriamo un attimino la posizione di Gesù.
dove si trovava rispetto a questo ricordo? Gesù aveva bisogno di ricordare una liberazione. Gesù è Dio stesso. Diciamo che nella vicenda si trovava più a essere quello che passava davanti alla porta e andava oltre, piuttosto che colui che ricercava questa salvezza, questo atto che è un atto di grazia alla fine. Gesù quindi in che modo si colloca in questo ricordo? Non so se ci avete mai pensato, ma andava a festeggiare qualche cosa che in realtà lo vedeva più protagonista che persona interessata ai fatti. Eppure Gesù dice una cosa interessante. Torniamo al Vangelo di Luca e rileggiamo i versetti 15 e 16, Luca 22, 15 e 16. Allora egli disse loro: ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi prima di soffrire, perché io vi dico che non ne mangerò più finché abbia il suo compimento nel regno di Dio. Luca cita queste parole di Gesù e ci mostra, ci fa capire qual è l'atteggiamento, qual è la predisposizione di Gesù di fronte a questo momento. C'è un grande desiderio, il desiderio di celebrare una Pasqua che da un punto di vista molto pratico poteva non essere così fondamentale per lui. Ma che cos'è che spinge Gesù a un desiderio così forte? Perché dice queste parole Gesù? Cos'è che spinge a dire ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi? E quando diceva con voi c'era pure Giuda di mezzo. Sarebbe molto interessante approfondire questa cosa, ma non abbiamo tempo oggi di farlo. Però quello che spinge Gesù è questa voglia di essere insieme con i suoi amici. Se guardiamo al racconto evangelico nella sua completezza, scopriamo che la vita di Gesù è caratterizzata, l'abbiamo detto molte volte, è caratterizzata dalla sua umanità, dal suo coinvolgimento pieno nella vita di ogni giorno, nelle relazioni con le persone, nel suo coinvolgimento con la società, con le relazioni con gli uomini. Gesù quindi apparentemente è una persona qualsiasi, viene presentato nel Tempio, si battezza. Gesù viene battezzato da Giovanni. Giovanni dice: ma come dovresti essere tu a battezzare me? Gesù si sottopone a questo, ma Gesù, oltre che a essere osservante in questo, a mantenere piena la sua umanità, è uno che frequenta il Tempio, paga le tasse, è molto dentro la vita di ogni giorno, partecipa ai matrimoni, partecipa anche ai funerali, mangia, beve in compagnia, e su questo viene criticato pure parecchio, no? Gesù è uno che piange, è uno che ride, uno che si arrabbia, che ha fame, che ha sete. E in questi passaggi mostrerà ancora un altro aspetto della sua umanità. In altre parole, Gesù manifesta in tutto e per tutto il suo lato umano. E quindi la Pasqua diventa un momento culminante di questa sua parentesi umana. Da lì a poco questa sua incarnazione era destinata a concludersi, questo suo essere pienamente uomo, pur essendo pienamente Dio, avrebbe smesso di essere. Ed egli desiderava fortemente condividere con loro questo momento. Perché questo? Perché egli li considera a tutti gli effetti la sua famiglia. La festività della Pasqua
nel racconto dell'Esodo era un momento di aggregazione della famiglia ed è un momento di ricordo rispetto a una liberazione. È qualcosa di riservato a una schiera legata da legami particolari, che sono i legami familiari. Ma il legame con Cristo va ben oltre i legami di sangue. Anche qui ci sarebbe una interessantissima considerazione da fare sui legami di sangue e i legami adottivi. Anche questo lo lasciamo per un'altra volta, non c'è tempo di farlo oggi. Matteo al capitolo 12 racconta un passaggio che è estremamente emblematico per esprimere questo concetto. Matteo capitolo 12, versetti da 47 a 50, dice: qualcuno gli disse: ecco, tua madre e i tuoi fratelli sono là fuori e cercano di parlarti. Ma egli rispondendo disse a colui che lo aveva informato: chi è mia madre e chi sono i miei fratelli? E distesa la mano verso i suoi discepoli disse: ecco mia madre e i miei fratelli, poiché chiunque fa la volontà del Padre mio che è nei cieli mi è fratello, sorella e madre. Gesù rivoluziona il piano delle relazioni. Questi discepoli sono a tutti gli effetti suoi fratelli, parte della sua famiglia. Ecco che nasce in esso il desiderio di condividere appieno questo momento che è il culmine della sua umanità ed è il preludio al coronamento di un progetto, che è il progetto della salvezza, che inizia immediatamente dopo la caduta dell'uomo. Gesù ha fortemente desiderato trascorrere questo momento con quelli che chiama essere i suoi fratelli. Il versetto 15 dice anche un'altra cosa: ho grandemente desiderato di mangiare questa Pasqua con voi prima di soffrire. Il desiderio quindi della celebrazione della Pasqua precede il momento della sofferenza di Gesù. I passaggi che seguono la cena che viene raccontata qui in questo passaggio, dove avvengono tutta una serie di cose, alcune fra l'altro sorprendenti, precedono un momento di grande agonia e sofferenza che Gesù vive sul Getsemani, nell'orto degli ulivi, che sono il momento in cui Gesù avvicina ancora di più la sua umanità alla nostra. C'è uno psicanalista che si chiama Massimo Recalcati, non so quanti di voi lo conoscono, fra l'altro per parte di madre di origini friulane, spesso qui da noi a Udine a fare dei convegni, è un personaggio abbastanza noto, che scrive, pur professandosi un laico, adesso sarebbe interessante andare a capire cosa vogliamo definire come laico, insomma, come diciamo un laico, prendiamolo come qualcuno che non si interessa di religione o che non aderisce a una religione, se vogliamo, pur definendosi laico, si interessa molto della Bibbia. E guardate cosa scrive riguardo alla notte del Getsemani. Chiedo alla regia se è possibile mostrare quella citazione. Recalcati è uno che conosce molto approfonditamente la scrittura, è sorprendente. Se avete occasione di leggere qualcosa di suo vi suggerisco di interessarvi, perché ha la capacità di leggere la parola di Dio dal punto di vista della psiche, della psicanalisi, e quindi riesce a dare delle sfumature che spesse volte nella lettura
che noi abbiamo della scrittura ci sfuggono. Recalcati dice questo: nella notte del Getsemani Gesù appare nella sua più radicale umanità. Ancora più della crocifissione, quella notte parla della finitezza vulnerabile della vita di Cristo. Parla di noi, della nostra condizione umana. Quella notte non è la notte di Dio, ma la notte dell'uomo. È citato sotto il libro da cui è presa questa citazione, che parla appunto delle considerazioni che egli fa su quell'episodio, la notte del Getsemani. Vista dal punto di vista dei Recalcati, quindi scopriamo questa umanità di Cristo, che è la nostra umanità. Dice Recalcati, siamo noi più che Lui a essere lì. La sofferenza che Gesù prova, l'angoscia, la paura, lo avvicina a ognuno di noi fino al punto in cui noi possiamo identificarci in Lui. Gesù sopporta questo per poter mostrare senza alcun filtro, senza alcun artificio, la sua umanità, che si può assolutamente sovrapporre alla nostra. Colui di cui ci possiamo fidare, verso il quale la nostra fragilità e la debolezza rischia di essere incompresa e non accolta. Spesse volte noi pensiamo a Dio, ci rivolgiamo a Dio con la volontà di presentarci vestiti col vestito buono. E questo fa sì che un taglio ben fatto, non è il caso mio, ma se avessi una giacca fatta da qualcuno che ne capisce, probabilmente la mia pancia si riuscirebbe un po' a nascondere. Sparire no, ma si potrebbe far fare bella figura al sottoscritto. Noi tendiamo a essere un po' così nei confronti di Dio, a presentarci con la giacca che nasconde un po' la pancetta, che nasconde i nostri difetti. Invece Gesù si propone a noi privo di tutti questi filtri e ripeto, rischio di essere sempre ripetitivo rispetto a questo. La scrittura è meravigliosa per questa assenza di censure. Non nasconde nulla. Un libro religioso, qualsiasi altro libro religioso, ci presenta una divinità perfetta, che non sbaglia mai, che fa sentire sempre l'uomo inferiore. E invece la scrittura ci mostra un Dio che riesce a farsi uomo e che riesce a mostrare in se stesso tutta la nostra umanità. Questa è una cosa straordinaria che troviamo espressa nell'Epistola agli Ebrei, dove si parla di Cristo come un sommo sacerdote. Ebrei 4:14 fino a 16, l'autore esprime proprio questo concetto. Avendo dunque un gran sommo sacerdote che ha passato attraverso i cieli, Gesù, il Figlio di Dio, riteniamo fermamente la nostra confessione di fede. Infatti noi non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con le nostre infermità, ma uno che è stato tentato in ogni cosa come noi, senza però commettere peccato. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia, perché otteniamo misericordia e troviamo grazia per ricevere aiuto al tempo opportuno. Il concetto che esprime l'autore dell'Epistola agli Ebrei è proprio questo, che Gesù è il nostro sacerdote e noi possiamo confidare in Lui perché Lui ci mostra di conoscere appieno tutte le nostre debolezze, tutti i nostri limiti, tutte le nostre fragilità soprattutto.
Gesù si rivela quindi nella sua perfetta umanità, nella quale ognuno si può riconoscere appieno. Gesù aggiunge ancora qualche cosa rispetto al suo desiderio di celebrare la Pasqua insieme ai discepoli. Versetto 16, Luca 22, 16, poiché io vi dico che non mangerò più affinché abbia il suo compimento nel regno di Dio. Se da un lato la cena è il momento che precede la morte, che presuppone la fine di questa relazione, la cena con i discepoli invece non è un addio, ma attraverso queste parole diventa un arrivederci. Non c'è scritto poiché io vi dico che non ne mangerò più, punto. Non ne mangerò più finché abbia il suo compimento nel regno di Dio. Gesù quindi annuncia un imminente distacco, ma lo definisce come una situazione temporanea, qualche cosa che si interrompe in questo momento, ma non si interrompe per sempre. La relazione non si interrompe, ma rimane in attesa del suo pieno compimento. E in questo Gesù, con queste parole, apre la mente dei suoi discepoli a una speranza eterna. Se da un lato mostra tutta la sua umanità, tutta la sua presenza, tutto il suo legame all'uomo e alla sua umanità, a questa terra, a questa creazione, dall'altro comincia ad aprire una finestra che guarda all'eternità, finché abbia il suo compimento nel regno di Dio. Quello che umanamente poteva apparire una sconfitta, e questo sarà il sentimento dei discepoli alla morte di Gesù. Vedremo nel racconto dei Vangeli chi ci sarà di questi 12 ai piedi della croce. Tutto questo che apparentemente è una sconfitta, in realtà è il sigillo della vittoria. Tuttavia Gesù, che ci conosce e comprende i nostri meccanismi della memoria, abbiamo iniziato raccontandoci il fatto che siamo spesse volte portati a dimenticarci. Gesù, che ci conosce, si preoccupa di lasciare dei simboli, i simboli che abbiamo appena condiviso, che ci aiutano costantemente a ricordare tutto questo. Il pane e il vino quindi sono gli elementi della memoria che ci riportano alla piena consapevolezza di chi è Gesù, il Dio incarnato. Allora qual è il senso della Pasqua? Secondo Gesù il significato, quello che lui assegna a questo momento di memoria, è il senso di alleanza, di appartenenza, un momento intimo da trascorrere con i suoi, un momento che è destinato a una parentesi per poi realizzarsi pienamente nell'eternità. Il significato quindi è il senso di alleanza, di appartenenza, di relazione intima. Non è una relazione superficiale, è una relazione profonda, un legame viscerale, una relazione che è anche senza filtri, priva di forma, priva di censura. Gesù infatti si mostra senza nascondere assolutamente nulla. E in questo senso mostra di conoscere profondamente la nostra natura. Conosce le nostre debolezze, conosce le nostre fragilità. E questo si vede attraverso come egli si pone. Chi ha pazienza di andare a leggere i passaggi che descrivono questa cena scoprirà degli aspetti
che in realtà conosciamo molto bene, ma alle volte rileggerli con un altro occhio ci aiuta a vivere una maggiore vicinanza con Gesù, Gesù che lava i piedi ai suoi, per esempio. E ciò che è veramente straordinario è che questa alleanza, questa appartenenza, questa relazione intima basata su una conoscenza fatta di sincerità, di trasparenza piena, senza alcun filtro, non si limita solo alla solidarietà e alla comprensione. Le volte ci incontriamo con qualche caro amico e ci battiamo una pacca sulle spalle e ci consoliamo delle reciproche disgrazie. È una cosa molto utile, È importante riuscire a scambiare, non lo fate con chiunque, è importante questo, ma con le persone che ritenete più vicine, quelle con cui si può riuscire a essere senza filtri e molto aperti, è importante rivelare le proprie debolezze, le proprie fragilità, le proprie paure. Ma la relazione con Gesù è questo tipo di relazione, ma è ancora molto di più. Ciò che è veramente straordinario è che quindi questa relazione con Gesù non si limita solo alla solidarietà, alla comprensione, all'amicizia, all'amore, ma c'è anche una speranza attraverso la promessa che il regno di Dio avrà il suo compimento. E allora concludo mettendo insieme due citazioni, una fatta da Recalcati che ho citato prima, l'altra fatta da Riccardo De Rosa con cui abbiamo condiviso questo pensiero, e questo è il senso che vorrebbe riassumere questa riflessione. Se il Getsemani è la notte dell'uomo, la resurrezione è il giorno di Dio. Amen. Aprimi gli occhi del cuore. Ultimo canto, con questo salutiamo chi ci ha seguito dai vari canali e vi auguriamo una buona Pasqua con questi pensieri che uniscono l'opera del Figlio di Dio, che è un'opera che Lui ha compiuto e realizzato affinché noi potessimo essere il suo bottino, e condividiamo le sue benedizioni. Con questo canto salutiamo tutti e poi diamo gli annunci alla Chiesa. Aprimi gli occhi del cuore, aprimi gli occhi, Signor, voglio vederti, voglio vederti. Aprimi gli occhi del cuore, aprimi gli occhi, Signor, voglio vederti, voglio vederti. Vederti splendere, Signor, nella luce della tua gloria. Versa il tuo amore su noi mentre cantiamo Santo, Santo. Aprimi gli occhi del cuore, aprimi gli occhi, Signor, voglio vederti, voglio vederti. Aprimi gli occhi del cuore, aprimi gli occhi, Signor, voglio vederti, voglio vederti, vederti.
santo, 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 voglio vederti. Santo, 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 voglio vederti, vederti splendere, Signore, nella luce della tua gloria. Versa il tuo amore su noi mentre cantiamo santo, santo, vederti splendere, Signore, nella luce della tua gloria. Versa il tuo amore su noi mentre cantiamo santo, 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 santo.